FACOMEN FACOMEN Uccelaccio de merda! Devo concentrarmi! Mark, te l'ho detto duomila volte! Se proprio devi fare il coglione con quei palloni, vedi almeno le mascherate! Quella è una specie protetta! Usa il costume da spazzolone d'ercesso che ti ho regalato a Carnevale! Ipoteto, cazzo stai! È pronta la cena, l'anima delle mortacci tua! Ah no? E fatteli i cazzi tua! Ho preparato dei viuster grossi come il cazzo di tu nonno! E ficcateli al culo! Ma che so qui così nel cielo? Sembrerebbero palloni! Mannaggia la madonna in croce! E non bestemmia che ti sarza la pressione! Porco dio! Vengono da capracotta! Ma lassù non vive il famoso falco delle chiappe turchesi! Te devi parlare quando pisciano le galline, mannaggia i predi! Viene proprio lassù, tra i monti di capracotta! Mmm, sta zoccola c'ha ragione! Amarco volumbre, chiudi qua la fogna! Potrebbe essere qualche malvagio bracconiere! Potrebbe esser cazzo mio che fa scintille! Che famiglia de merda che me ritrovo! Do è nata qua la smandruppata de cameriera! Che cazzo la paga fa che sta sempre a fumar de fori! Se non fosse che fa i pompe con lo stracchino già avevo cacciato a carci in culo! Che Dio mi sono sparata due pacchetti dei laghi strecchi già! Non mi pianto umore! Ma io sto poco a fregare questi pegni al cacciotta! Salgo! Sbrigati che il cacciotta ti sta aspettando! Che par de palle ha rito! Avevo ordinato un par d'ore fa! Hai trovato traffico? Ma stavo a fumare la sigaretta! Io posso! Perché a differenza sua ci ho mica due scudi di vita! Porco Dio giovinetta! Ma che modo è di trattare gli anziani questo? Riferirò a cacciotta! Questo locale è una merda! Grazie signora! Speriamo che appena esce la rotano! Che di dar culo sta vecchia! Porco Dio ma sono palloni! Qualcuno sta tirando pallonare al falco dalle chiappe turchesi! Devo avvisare assolutamente il Dottor Cacarelli! Allora testa di cazzo! Qualcuno ha scoperto qualcosa di minimamente importante? Io! Ieri sera ho usato il telescopio che mi so comprato su Amazon a 299 euro! Hai visto il culo di qualche bella fregna dalla finestra? Te prego porco Dio dimmene si! No! Ma ho notato delle pallonate che venivano scagliate verso l'alto! Il bracconiere in questione stava cercando di abbattere il famoso falco dalle chiappe turchesi che vive sulle nostre montagne! Porco Dio è gravissima sta cosa! Ma che cazzo ti sta inventa? Lo giuro su Pippo Baudo! Ho speso centinaia di euro per la produzione di quel pennuto porca madonna! E mo' me lo vado a fa' fuori! Può essi? Grrr! Storo si ca! Grrr! Grrr! Porco Dio! Porco Dio! Porco Dio! Porco Dio! Devo avvisare il professor Broccoletti! Porco Dio! Porco Dio! Porco Dio! Porca madonna! C'è stava la maniglia! Brutto sorcio infetto! Stanno sterminando il falco dalle chiappe turchesi! E sti cazzi! Mi hai rotto la porta dell'Heroa Merlin! Porco Dio l'ha quasi beccato! Ma è falco man! Gli stanno a romper culo! Tu cazzo sta quel figlio di una mignotta! Ah ecco te! Ma coglione! Che cazzo vuoi? Come osi tirare pallonate dal falco dalle chiappe turchesi? Mo te rompo il culo! Ma me fai una pippa a quattro mani! Vuoto! Beccate questo stronzo! Tiè! Me fai una pippa! Raggio guano! Oh Dio stagnaro! E tu coglione! Tiè! Te sbatto come un tappeto a pezzo di me! Oh oh! Corco Dio te la prendo come una cozza! Oh porco Dio! Tiè! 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 Te faccio casca tutte le pusci che te ritrovi addosso! Adesso te fuso! Tiè! Lo te da un car scivolante che esco prima io dal gabbio che te dal coma! What up! Beccate sto car sciombocca! What up! What up! Adesso che ti ho rotto il culo vediamo chi si nasconde dietro quella maschera da coglione! Oh oh! Porco Dio Mark Lenders! Arza da cornudo! Come cazzo fai a conoscere il mio nome? WWF taggiare è stato una volta! Ma allora sei proprio coglione! Falco Man! Dimmi chi cazzo sei! Ma cazzo! La mia identità rimarrà segreta! Dove c'è un falco dalle chiappe turchese in pericolo ci sarò io a proteggerlo! Porco Dio scoprirò la tua vera identità prima o poi! E poi ti sputtano su Facebook! Fanno capire le canapalla Lenders! Porco Dio Falco Man! Io per te il culo come una vongola! Ma potremmo pure annarsene a fanculo! Hanno fatto proprio bene a spendere sti 200 milioni d'euro per comprare sto super telescopio che ora non lo useremo mai più! Falco Man! Vola sulle nuvole! Falco Man! Si cura le aquile! La sua specie a spada tratta lui difenderà! Falco Man! Falco Man!